Bentornati sul canale dell'azienda agricola Venture. Come ogni venerdì vi portiamo un po' con noi, vi facciamo vedere come siamo organizzati e vi facciamo vedere un po' i nostri lavori. Ecco, stiamo registrando questo video verso metà giugno, per cui siamo in un periodo dell'anno in generale, ma in particolare di quest'anno, in cui sta facendo parecchio caldo, giornate che viaggiano sopra i 30 gradi costantemente, e quindi ci stiamo attrezzando in questi giorni, tra i 1000 lavori che facciamo, anche per andare a preparare gli impianti di irrigazione. Noi ormai in quasi tutti i nostri impianti lavoriamo con l'irrigazione a goccia, per cui prevediamo l'acqua in pressione, ovviamente attraverso gli impianti fatti dal consorzio bonifica. Impianti che si sviluppano abbastanza semplicemente, cioè abbiamo un punto di mandata da cui appunto preleviamo l'acqua in pressione dal consorzio. Da quel punto di mandata noi dobbiamo collegare un filtro, dal filtro dobbiamo collegare alcuni tubi che vanno nei vari settori, nei vari vigneti che vogliamo irrigare con un dato appunto una data bocchetta di mandata di acqua, e poi l'impianto di fatto è in funzionamento. Ecco, detta così sembra facile. Il discorso è che ovviamente in mezzo ci sta un po' la pratica, cioè che bisogna mettere in funzione tutta questa struttura che ci consente appunto di andare a irrigare i nostri vigneti. Diciamo, di fatto non è una cosa impossibile, anzi è una cosa che si deve fare, che si fa, che siamo abituati a fare, però ovviamente ogni settore, ogni vigneto, ogni appezzamento ha le proprie peculiarità, e per cui dobbiamo insomma un po' organizzare i vari lavori in modo specifico per ogni appezzamento. In questo caso abbiamo questo punto di ingresso, quindi di mandata dell'acqua, a cui appunto dovremo collegare il filtro. In questo caso è un filtro mobile, per cui è posizionato su un carrello, diciamo, e quindi dovremo andare a posizionarlo. Abbiamo portato il nostro Same Dorado, cui appunto abbiamo agganciato il carrello che ha presente sopra il filtro, e quindi proseguiremo con appunto i lavori di posizionamento del filtro. Ecco, una volta aver staffato il carrello, quindi aver posizionato, sganciato e staffato il carrello, cosa dobbiamo andare a fare? Dobbiamo andare a collegare i vari tubi con i tubi di entrata e i tubi di uscita appunto in questo impianto. Abbiamo posizionato anche i manometri in modo tale da poter monitorare la pressione di entrata e di uscita dell'acqua, in modo tale da non creare sbalzi, da non andare a mettere troppa pressione nell'impianto, e quindi andare a tarare in modo corretto il flusso dell'acqua. Una volta collegato l'impianto è importante andare a pulire il filtro attraverso le due saracinesche meccaniche, per cui manuali, per cui prima ne apriamo una, poi apriamo l'altra, e andremo a dare un lavaggio al filtro. Dal punto in cui preleveremo l'acqua in pressione si collega un tubo, questo tubo nero e verde, il quale verrà poi inserito all'interno del circuito appunto del filtro. Quindi l'acqua scenderà attraverso queste due flange e entrerà, diciamo, in questo grosso cilindro, questa grossa cisterna che servirà appunto per filtrare. All'interno abbiamo la graniglia che servirà appunto per filtrare l'acqua. Da questo punto invece uscirà l'acqua filtrata e andrà ovviamente poi ai due settori, eccoli qua, i quali saranno responsabili della distribuzione dell'acqua nei due appezzamenti.
Ecco, adesso l'altro lavoro che dobbiamo andare a fare è sistemare un paio di ale gocciolanti che probabilmente con la vendemmiatrice o con qualche altro attrezzo meccanico, ma in questo caso credo che sia proprio la vendemmiatrice, avevamo preso contro appunto al giunto, quindi non c'è il collegamento tra il tubo di mandata e poi l'ala gocciolante, quindi dobbiamo andare a sostituire un paio di raccordi che si sono rotti in modo tale poi da poter irrigare questo vigneto. Come potete vedere, questo è il tubo di mandata che viene fuori ovviamente dal terreno, e in questo caso appunto si è rotto, si è tranciato proprio, vedete, eccolo lì, e quindi dobbiamo andare a cambiare questo raccordo e collegarlo appunto al tubo di mandata. Poi ovviamente il raccordo farà proseguire l'acqua lungo tutta l'ala gocciolante che andrà a irrigare il filare. Ecco, ovviamente si spera sempre che questo tipo di manutenzione si debba farlo solo a inizio stagione, quando bisogna mettere un po' in ordine l'impianto. Poi durante la stagione in teoria, ecco, dovremmo semplicemente attaccare, diciamo, mandare in pressione l'impianto, quindi accendere l'acqua che passi attraverso il filtro. Una volta filtrata l'acqua passa nei tubi di mandata e poi appunto fuoriesce dai vari tubi all'inizio di ogni filare. Per cui ecco, questo tipo di operazioni sono indispensabili a inizio stagione, poi durante la stagione in teoria si dovrebbe fare molto più velocemente. Ecco, allora noi siamo arrivati alla fine anche di questo video, abbiamo messo in funzione appunto questo impianto, adesso sta andando, poi nelle prossime ore passeremo a chiuderlo perché ovviamente avrà fatto il suo lavoro. Vi ringraziamo di essere stati con noi, ci vediamo il prossimo venerdì con una nuova puntata e vi ringraziamo ancora di essere stati con noi.